Ciao a tutti da Ignazio Rofaro, promotore della GS Reguto di Catania. Sono qui per augurare a tutti voi un buon Natale e un felice anno nuovo. Ciao, bacione a tutti, buon Natale! Buon Natale e buon anno a tutti, da Natale Galletta. Un bacione grandissimo, auguri! Ciao a tutti ragazzi, sono Giovanni Galletta, voglio augurarvi buon Natale e un felice anno nuovo. A presto e un bacio, ciao! Ciao a tutti a tutti, si viaggia ma non posso dimenticare assolutamente di farvi gli auguri di un buon anno, ma soprattutto di un buon Natale a tutti quanti voi. Un abbraccio forte forte dal vostro amico Enzo Primavera. Ciao a tutti, sono Fabiola Ferrera, volevo augurarvi un buon Natale e un felice anno nuovo. A voi e alle vostre famiglie. Ciao! Ciao ragazzi, voglio farvi gli auguri di buon Natale e un felice anno nuovo. Da Giuseppe Santonocino, la storia dell'arte, per fede e per passione. Ciao! Ciao ragazzi, vi auguro a tutti un buon Natale e un felice anno nuovo, vi raccomando, sempre con la busta nel cuore. Un bacio da Marco Mesagno. Buone feste! Carissimi fan, carissimi amici, un bacio a tutti e vi volevo augurare buon Natale, buone feste a tutti quanti, sperando che porti tanta serenità nelle nostre case. Un bacio a tutti, Danilo Fiorello, auguri! Salve a tutti, scusate ma sono in macchina e non dovete neanche farlo, però, visto che c'è confusione e sto camminando molto lentamente, volevo intanto augurare gli auguri di buon Natale a tutto lo staff dell'AGS. Buon Natale, anche perché ho collaborato anche con loro e con tutti gli artisti che ne fanno parte. Tantissimi auguri di buon Natale e di buon anno a tutti voi. Da Francesco Caponetto, grazie. Ciao! Ciao a tutti, auguri di buon Natale e buone feste a tutti. Un bacio da Celle Celeste. Auguri da Nino Marchi, buon anno e buone feste. Auguri da Paragorese, buon anno e buone feste a tutti voi. Buonasera a tutti, vi volevo fare tantissimi auguri di buon Natale e di un felice anno nuovo. Sperando che questo 2017 vi poteva tanta fortuna e tanta serenità. Tanti auguri ancora e un bacio da Lumiola. Ciao amici, da Gianluca Gora. Auguro a tutti un buon Natale, buone feste. Un bacio a tutti e a risentirci a presto. Auguri di buon Natale e felice anno nuovo da Graziano Scibiria, GS Graphic Design. Volevo augurare a tutti voi buon Natale e buone feste. E un felice anno nuovo da parte mia, di Luciano. Un abbraccio. Ciao a tutti, sono Francesca Salici e vorrei augurare a tutti quanti voi un sereno Natale e un felice anno nuovo con tutto il mio cuore. Un bacio. Ciao. Tanti auguri da parte mia a tutti voi. Un abbraccio, un buon Natale e buone feste. Un abbraccio, ciao a tutti. Ciao a tutti. Sono qui per augurarti un felice Natale. Auguri a tutti da Francesco Lopeso. Tra altri amici, voglio augurare un buon Natale e un buon 2017-2014. Grazie a vostro Francesco Lopeso. Tanti auguri da Angelo Mauro a tutto il mondo, a tutti gli emigrati, a tutti gli ammalati, a tutti loro che per un motivo o per un altro non stanno per le loro famiglie. Un grosso bacio. Tanti auguri, buon Natale e felice anno nuovo. Vi voglio bene. Ciao. Ciao a tutti. Con questo video messaggio voglio fare tanti auguri di buon Natale da parte mia. Un abbraccio da Francesco Lopeso. Auguri. Buongiorno amici. Auguri di buon Natale e un felice anno nuovo. Tassi e vi badanè. Un abbraccio. Ciao. Buonasera amici. Volevo augurarvi buone feste, in particolare un buon Natale a tutti voi, da parte mia, da Sabrina. Ciao ciao. Buonasera. Buonasera a tutto il mondo. Io vi voglio augurare a tutti un buon Natale. D'Alexisi. Ciao amici. La magica festa del Natale è arrivata. Volevo augurarvi a tutti un buon Natale e di passare un felice e sereno anno nuovo. Un bacio a tutti dal vostro Andrea Lodani. Ciao. Ciao a tutti e auguro un buon Natale e un augurio di buon anno e di salute e felicità a tutti. Volevo augurio di buon Natale e di tutti voi, da dietro e di salute. Auguri. Ciao a tutti amici. Volevo augurarvi un buon Natale, un buon 2017. E mi raccomando, uniamoci. Perché la musica non è competizione, è creatività e comunicazione. Auguri a tutti. Un buon Natale, un buon Natale, un buon Natale, un buon Natale. Un buon Natale, un buon Natale.